Levante nasce 26 anni fa Il caucho è una persona che ha perso Il caucho è una persona che non ci sei tu Se non ci sei tu Oggi abbiamo Tino, Tino, Tino Ora abbiamo Tino, il creato qui In compagnia ragazzi di Doublefax In compagnia ragazzi di Bologna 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 La capital, la capital In questa grande città Che tutto il mondo conosce Qualcuno diventa ricco Qualcuno resta uguale In questa grande città In compagnia ragazzi di Bologna